Sigilli e sequestro del circolo africano in via Banchina dei Molini a Marghera. L'intervento della polizia questa mattina. Dal 2016 si organizzavano feste e rave party senza le autorizzazioni e si vendevano bevande alcoliche senza licenza. Non bastasse, quelli che dovevano essere dei ritrovi da circolo erano in realtà aperti a tutti pagando un ticket all'ingresso. Il presidente e amministratore dell'associazione, un ivoriano di 56 anni, era già stato segnalato nel 2016 per l'uso improprio dei locali e si era dimostrato collaborativo con le autorità, ma nel 2018 ha ricominciato a organizzare feste notturne e affittare i locali del capannone a terzi per l'organizzazione di eventi della durata di intere giornate. Così sono ricominciati gli interventi delle volanti della polizia per sedare risse e aggressioni. Oltre alle feste, il 56enne ospitava però anche altri extracomunitari e quando la polizia è intervenuta ha trovato 4 persone, di cui 2 stranieri, senza permesso di soggiorno in Italia, per i quali è stato formalizzato il provvedimento di espulsione.